Doppia tappa elettorale siciliana per Beppe Grillo, volato sull'isola per sostenere i candidati del Movimento 5 Stelle alle elezioni comunali di domenica prossima. Il leader pentastellato è intervenuto prima a Trapani e poi a Palermo per tirare la volata all'aspirante sindaco Ugo Forello. Davanti al velodromo Paolo Borsellino, Grillo ha fatto riferimento alla legge elettorale, la cui modifica, per evitare lo spettro dei franchi tiratori in aula, passerà attraverso la consultazione online della base Grillina. Questa legge che stiamo proponendo sarà votata da tutti i nostri iscritti, non da me e non da loro, da tutti i nostri iscritti, qualsiasi decisione sarà prenda sulla legge elettorale. Quindi, riguardo alle elezioni politiche, il leader dei 5 Stelle ha detto. Vinciamo, ma non dobbiamo vincere col 40%, col 40% io mi sento perdente. Noi dobbiamo vincere minimo col 5%, 60%, perché noi questo potere di cambiare ce l'abbiamo, dando il potere alle persone di non essere invisibili. E ancora. Se non ci fossimo noi che facciamo da cuscinetto, saremo come qualsiasi nazione oggi in Europa che si ritrova a avere il terzo o quarto partito di nazisti in Parlamento e di fascisti in Parlamento. Se non ci sono è perché ci siamo noi, la rabbia. La rabbia, quello che grida, quello che grida, quello che dice le parolacce, i vaffa. La nostra rabbia è stata una rabbia sana. Non è mancata poi una battuta sull'ex presidente della regione siciliana Cuffaro, che in queste elezioni di Palermo ha dichiarato il proprio appoggio a Fabrizio Ferrandelli. E' tenero, io voglio baciarlo, io voglio baciarlo sulla bocca con un po' di lingua e buttarci dentro una lingua di 5 metri per soffocarlo dall'interno. No, sterzo. Infine la chiusa di Grillo, che è stata una risposta a chi accusa il Movimento 5 Stelle di populismo e dilettantismo della politica. Meno male, il dilettante è il sogno del professionista, è il sogno nascosto. Sbagliamo, sì, sbagliamo e ne siamo orgogliosi degli sbagli. E quando sbagliamo possiamo anche chiedere scusa, come è già stato fatto. Sbagliamo e dagli sbagli che vai avanti. Sbagliamo e dagli sbagli che vai avanti.